Buonasera a tutti, inizia la nostra hipo dance, pronti? Siete pronti? Più forte, pronti? Bisogna chiamare per la musica. Come si fa? Tutti insieme, dito su? Tutti insieme? E uno, due, tre, musica! Dobbine! Salutare! Altosto! Stagione! Caminare! Modare! Cicare! Stagione! Stagione! Maggio Grazie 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 Ok Maggiare Cabello Salute Salute Passo Sipone Sipone Spaniamo Ok Adesso prendiamo di parola Ricordate che cosa si parte sempre la mano Fate attenzione E' molto tranquillita Ok In finale Due volte saluti Fatele bene Giornalcio E Capire Salute Adesso Statuto Caminare Muotare Girare Stare Magio Flaxo Campanile Ok Pasare Capete Salute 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 e poi dovrete giocare perché sono buona musica e sarete dei campioni di giocare Dormire, salutare, a posto, saluto, camminare, lunare, girare, spolare, macho, claxon, campana, ok, baciare, cappelli, saluti Sì, sì, ciao Bravi applausi a i bambini Se nebrani per la prossima ancora tutti insieme Uno, due, tre, musica